non scrissi o lettore innocente pacifico e buon cittadino per te questo mio saturnino volume carnale dolente se ancora non hai del sapiente don satana preso il latino non farti dal mio simillino delirio turbare la mente ma leggimi e sappimi amare se osi nel gorgo profondo di scendere senza tremare oh triste fratello errabondo che cerchi il tuo cielo di letto compiangimi o si maledetto